Grazie a tutti Stai a fare cinema Stai a fare solo di cinema Ma che stai a fare? Chi ha paura per poi? Chi ha paura per poi? Chi non c'è? Chi te non ha vinto? Ti ho guardato di te non ha vinto? Chi te lo fa? Chi te lo fa? Chi te lo fa?